Difficile lasciare andare via una leggenda, soprattutto quando si chiama B.B. King, il gigante del blues. Per farlo all'Indianola, la regione del delta del Mississippi, dove era nato e in parte cresciuto, è stata la musica ad aiutare nell'ultimo addio al celebre artista. Scomparso il 14 maggio nella sua casa di Las Vegas, B.B. King è stato riportato qui per essere seppellito nella terra di origine. Per noi di Indianola in particolare, ma anche per il resto del mondo, B.B. King era una leggenda, un'icona, un gigante della musica, un fuoriclasse. Ma per voi che siete seduti qui davanti a me, lui era un familiare ed è per questo motivo che noi e il mondo intero vi esprimiamo il nostro più profondo cordoglio. Tra le migliaia di persone a rendere omaggio alla leggenda del blues, anche il presidente Obama, che in una lettera inviata alla famiglia, ha scritto B.B. King può essere andato via, ma l'emozione resterà con noi per sempre.